buongiorno cari amici benvenuti sul canale poetico savinottesse ho creato oggi una nuova poesia dal titolo poca giustizia spero che dopo la condividerete su tutti i contatti whatsapp e se non siete ancora iscritti al mio canale youtube digitate savinottesse attivate la campanellina per le notifiche considerazioni sulla poesia a volte penso che esista gente che è invidiosa e gelosa delle azioni altrui cioè vede gli altri che stanno bene e quindi comincia a trovare dei pretesti per infastidire per mostrare così questa questo senso indiretto di gelosi e invidia e ve ne accorgite subito sono quelle persone che ti dicono ma che stai facendo in quell'aria strana un po problematica e poi mostrano invidia perché a volte se non possono fare loro levo le vostre azioni cercano di spezzare questo vostro stile positivo in qualcosa che state facendo appunto quando la volpe non arriva all'uva e sappiamo bene come va a finire e questa gente cerca instancabilmente i difetti nelle persone altrui ecco perché poi dato che è invidiosa gelosa ha pure il questo tumore interno di andare a trovare nelle persone altrui proprio quella come si dice nella bibbia la pagliuzza per criticare per ingrandendo questo concetto e per rendere quindi una persona molto così negativa queste persone sono sopraffatte da un istinto losco e li rode l'anima perché gioiscono quando vedono star male gli altri e vivono appunto delle loro male fatte e agiscono con poca giustizia e un impeto di malvagità che hanno nel corpo lo dimostrano così contro gli altri sono invidiosi di un sorriso che i buoni dimostrano con l'orgoglio del cuore agli altri ecco e vivono così nella loro tetrità nella loro sensualità strana che è poco confacente a loro quindi hanno poca giustizia e nascondono un animo triste però sorridono perché vogliono così far capire che il loro parlare è giusto ecco vi leggo appunto la poesia dal titolo poca giustizia a volte esiste gente invidiosa e gelosa degli altri che cerca instancabilmente i difetti nelle persone altrui certe persone sono sopraffatte da un istinto losco ed infame vivono delle loro male fatte con poca giustizia veemente invidiosi del sorriso che i buoni mostrano con orgoglio e con ciò vivono nell'obbrio che è più confacente a loro poca giustizia nascondono perché rude a loro l'anima tutta la vita è un armonioso vivere rendendosi d'invidia grazie